Maurer il Selvan e la ninfa del lago. C'era una volta, ma non troppo tempo fa, un uomo che viveva in una grotta naturale, nel mezzo del bosco di Eran, ed era conosciuto da tutti gli abitanti come Selvan, uomo selvatico. Il suo nome era Maurer e conosceva diverse arti magiche, sapendo mutare a suo piacimento il tempo. Benché avesse un aspetto massiccio e rigoroso, con la barba color fuoco e gli occhi azzurro cielo, Maurer il Selvan era sempre in sella alla sua tavola di abete, una specie di mezzo sul quale saliva ogni volta che doveva scappare da qualche pericolo. Era pieno di energia ed entusiasmo ed aveva la facoltà, data dalla sua discendenza divina, di apparire e sparire in qualsiasi momento a gran velocità, mutando il corso degli eventi e del tempo. Molti anni or sono, nel periodo di mezzo inverno, tutti i Selvan della valle di Eran si riunivano per decidere le sorti e le unioni dei membri della comunità, ma Maurer era diverso. Con l'arrivo di qualche straniero, campeggiatore nel bosco e sulle valli imbiancate dalla fresca neve, lo strano uomo cominciò a desiderare di esplorare il mondo, incuriosito da tutta quella libertà e amore per la vita. Iniziò a sentirsi stretto nel suo regno di abeti elarici e così nacque sempre più in lui il desiderio di mettersi alla prova, coltivando la voglia di cambiare e conoscere il mondo al di fuori dal bosco. Ma come si può cambiare la direzione del vento? Una mattina, salutando amici e parenti, decise di partire all'avventura, anche se moltissimi abitanti del bosco non appoggiarono la sua scelta. Prima di lui, nessun abitante di Eran aveva osato sfidare gli ammonimenti e le raccomandazioni del santo Larice, l'albero secolare e più saggio del bosco, che appena saputo della sua decisione rispose: «Capirai che sei già a casa, ovunque tu vada». Parole profonde che però il giovane Selvan non capì. Dopo diversi viaggi intorno al mondo, tra paludi, deserti, oasi naturali e alte vette, Maurer decise di tornare a casa, nel suo bosco, sperando che qualcosa fosse mutato, se non in lui, almeno fuori di lui. Ma i veri viaggi sono dentro se stessi e spesso le scoperte finali fanno soffrire. Come quando un giorno di inizio inverno, girovagando nel bosco in cerca di licheni, incontrò una ninfa dai capelli ramati e dallo sguardo di lince. La ninfa, candida e dolce, gli aveva sfiorato il cuore per un breve attimo e il povero uomo del bosco non sapeva come comportarsi. Erano valse a poco le numerose avventure fuori radura, perché quando si trattava di faccende di cuore, il giovane uomo selvatico era davvero disarmato. La giovane ninfa aveva la pelle color della neve ed era scoppiettante di riso e felicità. Il suo volto aperto e senza paura ricordava la brina di prima mattina che impavida solcava ogni superficie rendendola lucente. Circondata da colori, gli occhi della giovane erano grandi e luminosi, così lucenti da illuminare il cielo, e anche se in lei viveva un qualcosa di selvatico, lo sguardo era sempre benevolo e dolcissimo. Il Selvan fu subito attratto da lei e pian piano riuscì a conquistarne la sua attenzione. Con la ninfa al suo fianco, Maurer riusciva a tirare fuori il suo lato tenero e premuroso, riscoprendosi in una nuova veste, candida e delicata. Ma una volta tornato alla realtà, come un vento di libeccio che porta con sé nuove consapevolezze, rindossava i panni selvatici rozzi di un uomo del bosco, andando a caccia di fanciulle da marito in cerca di passioni fugaci, di una notte, o capi nere dalle sottili radici. Nonostante il suo desiderio di avvicinarsi sempre più alla ninfa, la paura che albergava dentro di lui era più forte, così tanto da metterlo in fuga. Dopo un bacio che risvegliò la vita in lui ed una notte piena di amore e desiderio, il Selvan si congedò dalla bianca ninfa e si ritirò per 7 giorni, in cima alle montagne di Molonek, a meditare senza dire nulla a nessuno e sprofondando in un silenzio senza fine. La povera ninfa, confusa e scoraggiata per quella fuga improvvisa e convinta di non rivedere più il suo amato Selvan, si nascose in un tronco scavato dal tempo, al centro della selva di Eran, piangendo. Lì, a poco, il suo pianto fu interrotto da una carezza di cielo, della dea bianca Ideros,
Consolata dalle parole della dea madre, decise di fare un patto con gli dei del bosco, che cambiò la sua vita di fata per sempre. Una volta che il Selvan tornò al Lago dei Desideri per rincontrare la sua bella, dopo giorni di meditazione e silenzio, contento di poter riabbracciare la sua ninfa piena di luce, ebbe un'amara sorpresa. Non c'era più nessuna ninfa. La semidea era diventata un fiore dolcissimo, il fior di loto, sposato all'acqua e al sacrificio. La regina del lago, infatti, le aveva promesso bellezza e splendore eterni, trasformandola in una bellissima ninfea, la più bella e splendente di tutto il bacino. In quella dimensione da sogno, la giovane fanciulla non avrebbe sofferto se non in silenzio, immersa nello specchio d'acqua limpida di quel lago incantato, dispensando conforto e amore agli innamorati respinti come lei. Il Selvan, accortosi della perdita di quell'essere speciale, chiese al dio del tempo e dello spazio di essere trasformato in vento, mutevole e libero come la sua natura, senza mai arrestare il suo viaggio se non per brevi istanti di brezza quieta. E così, da quel dì, si può sentire ed ammirare il vento che soffia forte e costante sull'intera vallata, senza mai arrestare la sua corsa. Ma vi è un momento del giorno, alla sera, prima del tramonto, in cui il vento si acquieta ed una leggera brezza attraversa il lago incantato, accarezzando dolcemente il fior di loto, che in quelle ore risplende fino al cielo come una stella.